Buonasera a tutti, Team Leader Farm in preparazione ai terreni per la semina 2010 John Deere 6.6.20, corriamo dietro Guarda che vuoi correre come amati, polveroni, a me Sarà che vuole Saluti Trombo Vai Tuzica, vai Team Leader Farm Team Leader Farm Team Leader Farm Team Leader Farm Team Leader Farm